Questa è di mio figlio La rifaccio perché mi si è staccato un pezzo di batteria, scusate Questo non lo faccio, faccio finta Ovviamente mi dissocio da questa cosa, non fatelo Comunque l'unica cosa che so fare con la batteria è questo E questo E questo Ma perché? Perché non ci sto Basta Vabbè è finito Ho finito questo siparietto, scusate Mi chiedo scusa ragazzi Mi sono talmente gasato con questa canzone di Machine Gun Kelly Stamattina mi sono svegliato, stavo ascoltando la canzone di Machine Gun Kelly Alzo lo sguardo, c'era la batteria di mio figlio Poi riguardo il mio telefono con la cover di Machine Gun Kelly Poi, grazie ad Esco Tabasco Poi riguardo la batteria Poi riguardo Machine Gun Kelly E dico, mi sembra una buona idea fare questa cosa Ciao Grazie.